Tutto spesi di agenzio, come ho capito così. La cangu. Bella. Venite te tre ricoglioniti che mi schiaccio. Siamo tornati a casa, senti l'odore della stalla, che esagiti. Un po' di fatto lo dobbiamo cancellare, dammi un po' una mano. Ah, e a parche già si è spostata l'acqua. I miteri in più tutta la memoria. Guarda, una volta non dicevi che quelli che guidano col cappello sono degli scemi? Infatti non mi gastichi i cappelli. Sempre a cappello inizio. I cappelli con la tesa larga. La copoletta. E' una pilandese. La presa che non lo tolgo, no? Tutta la copoletta mi è rimasto un test. Mi è rimasto un test. Un'idea meravigliosa, Cesare Ragazzi. Non è vero. Chi è Andre? CKVD o Ale? No. Ale è CKVD.